Ma allora è vero, tutte e tre di nuovo insieme. Ma che meraviglia è questa? Giulia. E non mi sembra che stiamo sempre insieme, appiccicati dalla mattina alla sera alle cose che ci possono stare bene. Ciao. Ma ci ho pensato a noi dire là dentro? Se andiamo a Parcellona. Dai alla Parcellona. Eravamo tutti così affamati di vita. Come ti chiami? Eh, Gemma. Gemma! Le cicatrici sono il segno che è stata dura. Il sorriso è il segno che ci abbiamo fatto. Che figata! Non lo sarmo andare via. Mai. Ma lo sai che significa? Che non ci abbiamo i soldi, riccafocce e sbattolo fuori da casa. Io t'ho sempre voluto bene. T'ho sempre voluto bene. Spi, dai ragazzini, se siamo fatti un patto, te lo ricordi? Adesso metti un palo! Non fare mai compromessi sveva con niente e con nessuno. Le cose devono andare bene per te, ma per te altri. La vita più belle. La vita più belle. La vita più belle. La vita più belle. Ma per te altri. Grazie a tutti